Sconfitta di misura per l'Alghero che perde 1-0 il derby contro l'Olbia. Una gara persa immediatamente. Se l'andata era stato un calcio di punizione di Soro a dare i tre punti ai galuresi, stavolta è stato il pallonetto di Giglio, al 55esimo a blindare il match con i tre punti che si allontanano dalla rivela del Corallo per sbarcare in zona isola bianca. L'Alghero recrimina su un'espulsione esagerata ai danni delle Sanofrau e due calci di rigore legati in maniera cervellotica dal signor Colassanti di Siena. Al 52esimo proteste dei giallorossi per un fallo di mano in area di Fedeli su cross di Frau. Al 70esimo invece su azione d'angolo battuto da Cossu, Andrea Peana finisce a terra dopo un intervento scomposto di Memè.